Cospirazione Cospirazione La musica Passate a sé In metallo Date il verso Nessuna sincera Di per uno E' una per tutti Il mondo è diventato La patria L'improvisia ha raggiunto l'archige La cospirazione in alto Gente Gente La cospirazione in alto Molti Ci sono E' una nazione Il mondo è diventato E' una nazione Ma che è iniziato Voi fare La testa E' una nazione E' un libro D'un libro E' una nazione La conspirazione in alto La conspirazione in alto Varte, varte, varte Asi, soli si scurri O il turismo della celebrità Questo non vale il vero signore E al cuore non è sempre ci sarà Asi, soli si scurri E al cuore non è sempre ciò Asi, soli si scurri Asi, soli si scurri Tu coni serai spegasotto O è prima vero per tutti E l'ultimo per diventato ladrina Per tutto ciò che ci sento di mezza Che 450R Lapic La conspirazione in alto Ma ide La conspirazione in alto Varte, varte, varte Ci rendono schiavi delle forze oscure, della materia corporale e con la malità, l'ansia e l'indolenza ci anestetizzano la mente. Queste manipolazioni sulla psiche sono state identificate otto mesi fa da un restretto numero di scienziati, i quali scoprirono incidentalmente che questi segnali promettivano da noi. La nostra natura umana si è lasciata sopravvare dalle istituzioni esistenti. Crediamo di essere ricchi e invece siamo precipitati nell'abisso dell'aridità e della miseria, privandoci di ogni aspirazione, espressione e valore umano. Questi artifici ci mantengono in uno stato di banalità elevata, impedendoci di vedere la decadazione con la quale abbiamo schiacciato il mistero di Dio che è in noi. E se continueremo a vegetare della migliaccheria, della cecità e del mutismo? Torniamo di ossina e di ossino di zoni. Usano erbicidi per deboliare i nostri boschi, causando la morte degli animali e la nascita di bambini. Ci sono i padroniti della terra e ci manovreranno indisturbati finché non li scopriremo. E quando ci avranno annientati, usceranno la velma della nostra materia per concimare i loro genitori. Oh yeah! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti